Hi mga sis! Kumusta kayong lahat? So for today's video mga sis, nandito na tayo sa Galilee International Airport. So pauwi na tayo niyan sa original place natin. So ayan na nga, naglalakad ako mga sis kasi today is my flight going back to my original place. Pag may flight talaga ako mga sis, early talaga akong pumupunta sa airport dahil ayokong maiwanan kagaya ng pag-iwan ng jowa ko. Charis! Kaya mga sisi, pag may flight talaga ako, as soon as possible, maaga talaga akong pumupunta sa airport kasi ayokong magka-aberya. At in case man na magkaroon ng aberya, meron pa rin tayong time na mag-asikaso kung ano man yung aasikasuhin natin. Dahil sobrang aga ko mga sis, naghahanap ako ng restaurant para magkape, para mainitan kagaya ng pagpapainit sa akin ng jowa ko. Charis! So after ko nga dyan magkape mga sis, so ayan, pipila na tayo, papasok na tayo sa departure mga sis. So bawal nang mag-took ng video dyan mga sis. Ang daming shops dito sa airport mga sisi and yung Temptation, Diyos ko Lord. So ayan nga, dahil may oras pa akong mag-ikot-ikot, ayan, so gusto kong pumunta sa mga leather bag mga sis. At makikita nyo dyan ang gaganda ng mga leather bag, authentic. So naglalakad ako dyan para pumunta doon sa mga bags kasi kung hindi nyo na itatanong, mahilig talaga ako sa mga bags pero hindi naman yung totally hundreds na yung price, 100,000 na or millions ang bag ng mga price. Mahilig ako sa mga bag for collection. So ayan, pupunta ako sa mga leather bag. Ayan na, ang gaganda. And guys, original leather talaga yung mga... Okay, with the exception of 186, 2DX, 16 and 17, which are emergency exit. Di emergenza più vicina potrebbe essere localizzata anche dietro di voi. In caso di condizione d'emergenza usate l'estremità per regolarla. Per slacciarla, sollevate la parte superiore della fibbia. In caso di perdita di pressione in cabina, le maschere per l'ossigeno cadono automaticamente dagli appositi scomparti collocati sopra di voi. Rimanete seduti e tirate con forza la maschera per avviare il flusso di ossigeno. Collocate la maschera su naso e bocca, fissatela con l'elastico e respirate normalmente. Non preoccupatevi se il sacchetto non si gonfia, l'ossigeno fuoriesce comunque. Assicuratevi di indossare la vostra maschera prima di aiutare gli altri. I giubbotti di salvataggio sono situati in una tasca sotto il vostro sedile o nel pannello sopra la vostra testa. In caso di necessità, estraete il vostro giubbotto e indossatelo dall'alto. Portate la cinghia attorno alla vita, allacciatela e regolatela. Per gonfiare il giubbotto tirate con forza la maniglia rossa. È presente un tubicino rosso per gonfiare o sgonfiare il giubbotto e una luce per attirare l'attenzione. Non gonfiate il giubbotto fino a quando non sarete fuori dall'aeromobile. Prima del decollo vi invitiamo a prendere visione delle schede di sicurezza disponibili nelle aree in cui siete seduti, poiché contengono importanti informazioni. Vietato fumare. I bagagli a mano devono essere posizionati in sicurezza nelle cappelliere o sotto il sedile di fronte a voi senza bloccare il corridoio e le uscite. Vi invitiamo ora ad assicurarvi che la cintura sia correttamente allacciata, il tappino riposto, il bracciolo abbassato e gli oscuranti dei finestrini aperti. Per la vostra sicurezza vi raccomandiamo di mantenere sempre la cintura allacciata. Dispositivi elettronici come tablet e cellulari potranno essere utilizzati in modalità aereo per tutta la durata del volo. Siete pregati di selezionare ora la modalità aereo e tenere in sicurezza i vostri dispositivi o di riporli in tasca. Se i vostri dispositivi e le loro batterie sono danneggiati, surriscaldati, emettono fumo o dovessero essere smarriti o cadere nella struttura del sedile, informate immediatamente gli assistenti di volo. Dispositivi più grandi, inclusi computer portatili, devono essere spenti e posizionati nel bagaglio a mano nelle fasi di decollo e atterraggio. Grazie per la vostra attenzione, vi auguriamo un piacevole volo. Ladies and gentlemen, board is aircraft at 8 emergency exit. You'll have Eto na mga sisi, paalis na ang eroplano. Dapat kahit paalis pa lang kayo sa bahay, nagpe-pray na kayo mga sis. Don't forget to pray. Always. Kasi hindi natin alam yung mga incidents na mangyayari. Sobrang inaantok talaga ako dyan mga sis and pinipilit ko lang para makagawa ako ng content. Pinipilit kong mag-video pero gustong gusto ko na talagang matulog. So stay tuned mga sisi!
Thank you for watching, guys, and see you again on my next vlog. Don't forget to follow my YouTube channel, Ron's Official Vlog. Bye! God bless you, everyone!